Perfetto. Sì, e intanto sai che gli altri dicono qualcosa di bello su di te, fa sempre piacere, ma c'è una bellissima canzone che dice gli altri siamo noi, e pensando agli altri, quando si fa spettacolo, quando c'è un tavolo o una sedia o un microfono, si rischia di diventare necessariamente attore, come anche se tu non lo sei, o magari se dici una cosa così diventa una, cos'è una cosa seria? Se noi in questo momento per esempio dedicassimo la nostra attenzione alle persone che magari non hanno potuto partecipare a questa serata, parlo dei disabili per esempio, parlo delle persone che non possono, parlo delle persone che stanno male, parlo delle persone che hanno difficoltà. Cosa c'entra tutto questo? A noi capita di girare, i palcoscenici non sono importanti, poco fa parlavo del Teatro Tenda di Roma, parlavo di Andrea Camilleri che è stato mio maestro de volte al teatro. I palcoscenici sono tutti uguali. Quando sali su un palcoscenico anche di una piccola città, il pubblico è sovrano. Dicevano bene gli amici che mi hanno preceduto, il pubblico è il vero protagonista. Perché ho citato i disabili? Perché ho citato le persone che stanno male? Perché spesso l'attenzione che noi artisti rivolgiamo sembrerebbe rivolta a voi maiuscolo, che questa sera siete qua a farci compagnia. Ed è bello, volevo invitarvi, ci sono non spettacoli, guai se li vedessimo come spettacoli, volevo invitarvi a vedere situazioni, i colori dell'estate, i colori della vita, i colori di tutto l'anno. Ad Aragona abbiamo realtà dove ci sono ragazzi disabili, ci sono anche gli anziani, e sono il vero spettacolo della vita. Voi sapete che le canzoni che io canto, per esempio di Ramoreggio, Mambarà Francesco Paradisi, per intenderci Ozio Dolicarelli di Mascareggi, giudice suo papà, Tuppi Tuppi, Mambarà un mio collega, Giacomo Terrasi, persone sicuramente diverse, estroverse, particolari, persone che vivono in mezzo a noi. Quindi a parte questo spettacolo, a parte noi, poeti, artisti, attori, cantanti, vi invito a conoscere le realtà meravigliose dei veri artisti, dei veri angeli. Scusate se sono rimasto seduto. Vedete, se andate a trovare per esempio i ragazzi disabili, la prima cosa che vi accoglierà sarà il sorriso, sarà il loro sguardo, e in quel momento potrete vedere gli occhi di Dio. È un attimo, subito dopo, perché non si può sostenere lo sguardo di Dio. Se abbassiamo gli occhi vedremo quelle degli angeli. Gli angeli ispirano i miei monologhi, ispirano i colori dell'estate. Ragazzi, su una sedia a rotelle che appena vi vedono arrivare, vi abbracciano e vi baciano, e noi che crediamo di avere tanti problemi. Ebbene, gli artisti, parlo di me, ma sicuro di interpretare il pensiero degli altri, gli artisti che ispirano un quadro, che ispirano un poeta, che ispirano un attore, che ispirano, sono i ragazzi disabili, sono gli anziani che dobbiamo ascoltare e che limitano situazioni del tipo ovo d'un'ora, pane di un giorno, vino di un anno, non vincerò mai tanto. Amiamo un anziano, un vecchiaretto. Ora anch'io sono anziano, sapete, mi hanno comunicato che a 61 anni dice che sono anziano anch'io. E allora, cosa volevo dirvi? Noi siamo delle persone del resto tavolino, ma è un limite ideale, se ho un tappeto verde. Noi siamo ispirati da queste realtà. Se volete assorbire energia positiva,
sorrisi belli, disincantati, puliti, andate a trovare i ragazzi di queste case famiglia, di questa casa, i nostri ragazzi disabili, gli anziani, andate a trovarli, troverete, parlo per me, a questo punto posso parlare al singolare, artisti sicuramente più bravi di me. Io devo tutto a loro, loro mi hanno insegnato le cose che faccio. Grazie. Grazie mille ai nostri relatori e vado a presentarvi subito il primo poeta in gara, Federico Ricalzi. Federico Ricalzi che vive e lavora a Caligarsi dove svolge la professione di imprenditore. Da sempre si interessa di letteratura e tra le sue raccolte di poesie più pensate abbiamo Poetica Coazione, Mitologie Congelate. Prego Federico Ricalzi. Buonasera, grazie a tutti. Questa è la prima poesia. Mangio le tue parole stasera, proprio stasera che la notte cancella il tuo volto. Tutto intorno è un immenso vuoto sotto le stelle. Il freddo sommerge l'estate e gli ultimi giorni. Avrò perso anche i tuoi occhi umani. Mangio parole stasera, proprio stasera, mentre intorno è un immenso vuoto sotto le stelle. Questa è la seconda poesia. Oggi è la vita sulla città, l'estate persa sulle tue parole. Come la terra nella valle cuoce il tuo nome, così le case nelle strade si maturano al sole. Un'estate di tumulti e colori sinceri s'addensa nel cielo. Vento e nuvole ti somigliano, che il vento nel sole, dalla valle del Salso porta il tuo nome alla foce del Plata. Esser vivo o morire non conta, è questa la fortuna che mi dà. Godere da solo il respiro più dolce o il ricordo delle tue labbra. Oggi è la vita passata, levigata su stralci di carta. Non importa rinchiudere lo sguardo ai pensieri d'allora. Oggi la vita sulla città è nei respiri del vento e nel sole di giugno. Grazie. Grazie per presentarsi. La seconda poetessa è in gara, Valeria Salvo, prossima alla laurea di Valeria Centrale, autrice dei libri Il Polvere di Stelle e Diario Tramandato, vincitrice di 6 premi nazionali, tra cui il primo premio di Mirandello Stavo il Festival 2012. Prego. Buonasera a tutti. Le poesie che leggerò rappresenteranno diversi colori. Innanzitutto inizio con la poesia Tra la riva e i fondali. Praticamente la speranza qui non è verde ma è blu e ora capirete perché. Bianchi di paradiso, quei fiori gettati in mare, come il vostro sorriso, seppellito tra languide alghe nei fondali, che colore aveva nei vostri sogni e le corse per la vita, e quella ciotola vuota, dove è solamente rimasta l'impronta delle vostre dita, che colore ha avuto la vostra paura, affidata al tremante barcone, sulla culla marina, ancora il tonfo di chi cadde, prima della riva, l'amaro rombo in gola e galleggianti salme, sotto il cielo del mondo e la notte mai finita. Di che colore sono oggi i vostri giorni e la vostra estate, affidate al buon Dio, sulla maca del tempo che va e indietro più non torna, e l'abbraccio del vostro piccolo, una forza che si rinnova. Che colore ha avuto la vostra speranza dinanzi alla casupola distrutta, e i vostri occhi fermi sui piedi nudi, e il respiro stracciato, risucchi di vita, premonitori inaspettati. Ma che colore ha avuto quel tratto di mare in cui tanta sfera sorse, come acqua sfociata tra massi liberati, e i sogni furono sanate quelle ali spezzate, la speranza blu, il colore del male.
per quell'uomo che poggiando i piedi sulla riva, inginocchiandosi, Dio si mise a ringraziare e la sua vita in un miracolo riuscì a salvare. Grazie. La prossima poesia rappresenterà l'azzurro dell'estate. Sanno d'azzurro le sere d'agosto, delicato, ricco il sole, dalla dorata chioma di un infante, e petali rosati sbocciano tra le sue piccole e innocenti mani. Sorse l'arancio d'un'alba vicina, nel bacio di due anime abbracciate sulla valigetta spiaggia, e conchiglie sabbiose sanno di opaco tra le reti aggrovigliate, delle barche dondolate dal mare di cristallo. Cilestrine le imposte spalancate sul bianco, sembrano occhi di bambola specchiarsi nel cielo. Un libro aperto su uno scoglio smeraldo e pagine duellare con le spade del vento. Il cappello di paglia sulle dita smaltate di vella e secchielli capovolti tra le scoie stropicciate. L'odore di alghe e sale marino al bergare sul tuo sorriso. Falò romeni sui granelli ancora lesti e tappi di birre riportati alla battigia. Le musiche dei chioschi, i balli, la luna e la Sicilia, il tuffo mandorlato e freschezze di granita, i colori dell'estate, i colori di un cappello, colonne di tuffo sul ventre della terra e fichi d'India sorreggere le sculture del nostro Dio. Sanno d'azzurro le sere d'agosto, d'argento le stelle cascate sui desideri più dolci, gialle campagne strofe cantate sulle note di una chitarra, bicchieri ghiacciati e luci di paesi, guardarsi e susseguirsi in una sera che sa di vita proprio come questa. L'ultima poesia vuole essere un omaggio al mio paese, che è Comitini. Con questa poesia voglio ricordare il colore giallo, il colore del zolfo, che è dello zolfo che accomuna pure Aragona. Cumatini. Pare un quadro, paese mio, casuzza ammassate e strati scritti, già chiesa pittata al cielo e già campagne di testa, verdi di campagne puntane, sapuna appuiati di mura e pirrera abbandonati, cittadine di tutti, uomini tra l'usurparo, figli di massari raccamatrici, picciriggi nati tra bagnatura, baruna di palazzi e scarsizi di vigiane. Cumatini, mi pulissi i capi poteri di ribullare, di scrivere quanto amore mi ha dato e quanto cuore mi ha lassato, pare un quadro, paese mio, un quadro, caso di Dio, poteva disegnare. Grazie. Cessino. Cessino sarà lei? No, volevo dire cessine di sapori fra noi. Cessino. È la stessa cosa. Protesto! E con l'utero! Ma come si permette? Ma sì, lei protesta, quindi in questo momento è protestante. Anche l'utero era protestante. L'utero, disgraziato! 16. Da qualche quanto? Ma no, dico 16, numero, 16 pochi vuole dare. No, nemmeno uno. Come a te? Io non altero niente. No, dico come altera, superba. Io non altero niente. Da mezz'ora le sto facendo tenere. La candela? Ma no, le sto facendo tenere. Che cosa? Tenere occhiate. No, si dice tenere, sono tenere occhiate quello che mi sta facendo. Sì, perché l'amo alla follia. Una dama? Che c'entra d'amo? Eh beh, non dirà d'amo una donna alla follia? Alla follia di Pico. Che dice mai, signorina? Quando stupro ragazzi come lei, mi par di stare in mezzo alle nere. Insolente, scherza! Perché mi par di stare nei sublimi ed accessibili cieli, in mezzo alle terre. Si dice tenere, mi sbaglio tutti gli accenti, stia a te. Sono cose che... Sono cose che... Capitano. Colonnello, sì. Io non sono nell'esercito, forse mi voleva dire, sono cose che capitano. Vorrei dettare. Vorrei dettare per non dirla a lei. Che cosa vorrebbe dettare? Il nettare, quello degli dèi. Nettare, asino. Invoca il suo sguardo benefico. Sì, sì, secco. Perché suo padre non mi concede di sposarla. Allora parli allo zio. Lo zio. Lo zio è il padre... No, no, zio no. Mi lasci finire, lo zio è il padre dei vizi. Ma la prevengo, signorina, se lei non mi concederà la sua mano,
vi ridurrò all'amico mio. All'amico mio. Arrivederci.